Erika, buon compleanno! Wow, vent'anni, una cucciola sei ancora, che meraviglia! Che bello che sai di essere bisessuale and you're so confident in saying that. I love that. I wish I had your confidence when I was 20. That's beautiful. Non so se parlare in italiano o inglese, però mi hai detto con affetto dall'Italia, quindi immagino che in italiano vada bene. Quindi fa il compleanno il 9 luglio, pensa un po'. Io lo faccio il 17, due cancri. Quindi super sensibili, piangiamo spesso, però amiamo follemente, che meraviglia! Ti faccio tanti tanti auguri e grazie tantissimo per l'offerta e per il supporto. Riferirò il messaggio a Daniel che siamo entrambe your girl crushes, that's so cute! Sì, ti auguro veramente il meglio. Io lo so che quest'anno è stato faticoso per tutti e chissà, magari adesso comincia l'estate e con il tuo compleanno si riapre una fase diversa della tua vita. Ti puoi godere l'estate, speriamo che le cose migliorino e continuino a migliorare. Ma sì, soprattutto buon compleanno! Grazie!